Il titolo del componimento Un giorno cambierà, tratto dallo storia vera, Un giorno cambierà, Domenico Coculo Luciana Dolce. Il titolo del componimento Un giorno cambierà, tratto dallo storia vera, Ma purtroppo su questo non ti assomiglio, si delusa, pure se è tardi mi dispiace, e ti chiedo scusa. So' stracco, so' stracco di sentirmi sempre fatto fuori, perché la vita mia è piena di errori, So' stracco di passare sempre per sconfitto, e che alla fine rimani isolato, deriso e sempre zitto. Mamma, accosta la stella lettera a mio cuore, così che tu puoi capire tutto il mio dolore, Che mi ha portato a sta decisione disperata, perché ognuno la verità, la verità, l'ha sempre inguattata. Mentre mi camminavo verso la scuola, con io zaino angoglio, io bucio alla sola, Vedevo che gli bulli a cavallo di mio motorino, pronte a non farmi scappare, io sono il tuo destino. Stevan Glasse, solo per cercare favore del tempo, pronta a sparire come un olambo. Lo saccio io che vor dite, sono una di quelle facce, girate per surtare e lanciare minacce, E quando sonneva la campana della ricreazione, beviglievano il zaino, e si mettevano a giocare a pallone. E quando strico i denti, gli utti dentro, e inzinghi con le mani, curpi a vento, Se ne vodevano i rignenni coraggiosi, cogli odiavano gli occhi e i pugni chiusi. Ronnenno e spavenna fa la donna, scappi di sgarato con io fiata in canna, Con la basso ma io petto ma l'ongreo per terra pensenno che la vita mea, la vita mea, è tenara ma nera. Da sui, da sui su come gli agnellini, educati, gentili e pure carini, Ma quando si incontrano tutti insieme, te soffiano veleno, come l'Ofele. Mi guardo dentro l'acqua e non riconoscio più nessuno, ma ho levato coraggio e sentimento a uno a uno, E finché sto munno non mi scrolla sta bene detosso, me la voglio di farla finita. Sì, di farla finita, adesso. Eppure, eppure è meglio solo la madena, non fiore, la ruggiata e l'aria fina, Che ci vuole a giocare ancora tutti insieme, una risata, una battuta e mosse sceme, E la sesso è verde che le inutilazioni, mania di grandezza e falsi illusioni, A monte sta il problema che ci ha imparato e ci ha messo io zabbino pure lo Stato. Ma, ma anche se so senza leggi e crucepissi, c'è sta laia buona pure peissi, L'importante è che tutti in usci e sforzimo a capire quello che poi diventimo. Così, la sera, quando cale il sole, parla la luna con ancora le parole, E voi, gli umani da essere manite, così vincando di me, ve ricordate. Questa è la mia, che il giorno tutto questo, sì, tutto questo, Cambierà, no al bullismo. La via latina. Volevo fare un ringraziamento a questa ragazza, Luciana Dolce, per la realizzazione di questa posizione. Grazie Domenico, grazie Luciana.